No, I'm not a writer. In mezzo alle valli me ne vo, se non trovo l'acqua puzzerò, cioè praticamente puzzo già, ma senza acqua ancora di più. Perché non si è notato che manca l'ultima rima, non importa. All'alba slaverò e io slovenerò. Cazzo, ma siete pieni di cimiteri, quella volta che mi serve a me, cioè non per andare a morire ma per caricarmi l'acqua e non c'è. Una roba incredibile, un sacco di posti per far passeggiate, veramente un disaster di sentieri everywhere, con questi colori così pastellati. Guarda che c'è anche quel castellino là un po' frufru, no? O è una chiesa con due campanili, un po' frufru comunque, perché vedi il campanile che è un po' così, un po' frufru, no? Questi colori un po' cerulei, ecco, come il cielo ceruleo, e noi abbiamo anche le colline cerulee, ma sì, ceruleiamo tutto. Sì, confermo, ci sono i vitellini e corrono come matti, occhio. Oh, che spettacolo, guardali. Ok, noi adesso entriamo in questo bellissimo ponticello che ad occhio dovrebbe tenerci, cioè dice massimo 6 tonnellate, io credo sì, magari sono ingrassato un po', ma neanche più di tanto, insomma, ecco. Oh, i miei stessi anni, così male siamo messi, porca troia. Guarda, lì abbiamo parcheggiato. Ciao, ciao. Eccoli. No, mi sa che è elettrificato, sai? Ciao Waka. Waka. Guarda come corrono. Guarda che carini. No amore, che ti elettrifichi. Cari. Guarda questo. Oddio che bello. Madonna di Dio, guarda che bellissimo. È piccolissimo, è cucciolo proprio. Ciao Tato. È piccolino. Ciao ciucciolo. Guarda che roba. È piccolissimo. Sì, non che gli altri siano grandi, gli altri eccoli là che stanno bevendo alla beveratoio. Ciao Tato, c'è lei mica vuole andare là a annusarlo. Ciao bellezza, amore, che bello, hai visto Amy? Che bello, ma tu vuoi uccidere tutti, io lo so, ti conosco, sei un cane un po' malvagio, caro, è proprio cucciolotto. Vieni, dai, vieni qua, non fare il CP ogni volta. Guarda come si fa, ciao Pipolo, perché ha spaventato, no? Mi spaventi, guarda che lavori, guarda che cane satanico che devo avere ogni volta. Oh, porca troia, è terribile sto cane, cazzo. Ciao vitellini, venite qua, ciao Mucca, vieni qua Mucca, ciao bella, vieni qua, qua è chiuso bene, ciao, è il CP. CP, che bello, è il mio CP, è molto bello il mio CP, un po' antipatico ogni tanto, sai, però, ma tu non devi cagare il mio CP, tu devi cagare me, che io sono più buono del CP, vieni qua, dai, ma perché devi aver paura di me? È del CP che devi aver paura, non di me, vedi, ero io, guache, qui non ci capiamo, voi volete andare dal mio CP che è malvagio, mentre da me che sono buono, niente. CP, dai che vogliono conoscerti, vieni qua, dai. Anche se sei malvagia, vogliono comunque conoscerti un pochino queste uacone. Beh, questa color chocolate è molto bella e gli fai paura perché sei un cane malvagio. Non devi essere così malvagio. Sì, è il CP che fa tanto la figa perché siete dietro al coso. Ma vorrei, se io ve la metto dentro, vedete voi come fa la figa sta qua, scappa, altro che. Guarda. Perché è un toro questo qua a destra, mentre quello a sinistra con le corna è una waka. Il toro senza corna e la waka con le corna. Ho capito. Ma il toro è anche carino, è simpatico questo toro, è buono. Non è come. Guarda che carini. E giustamente la mucca gli difende, gli dice CP stai all'occhio CP, ma il CP lo tengo io, guarda che al guinzaglio, ci penso io al CP, andate tranquille signore Wacche, vedi che ha capito, no tengo io il CP, stai buono, no,
alle mie amiche wake, vedi? Le amiche wake capiscono. Sì. Ciao Vitellino, picciolino. Ciao Vitellino, picciolino. No, Emi che ti fai la scossa, no? Ciao Vitellino, picciolino. Picciolino il Vitellino. Vitellino, picciolino. Vitellino, picciolino. Guarda che corrono. Bene, picciolo, noi andiamo anche. Cosa fai con la linguetta così? Vabbè, signore wake che non ci considerate più, noi andiamo avanti. Con CP che vuole a tutti i costi uccidere qualcuno per il solo gusto di uccidere, non per mangiare. Cioè non è che dopo se lo mangia, scherzi? Assolutamente, solo per uccidere. CP è un po' così. Ormai è sera, però è sempre bello. È sempre bello, guarda che bello, col torrente in parte. C'è la guarda qua che. Guarda qua dove ci fermiamo. Guarda qua. Vediamo se riusciamo ad andare giù a prendere l'acqua e siamo a posto noi. Massa. Credo di averlo messo il più dritto possibile. Beh, casomai ceno qua, adesso vediamo. Cipito, aspetta qui. Io vado giusto un attimo a fare un giretto di ricognizione a vedere. Boom, se è accessibile l'acqua. Devo andare in mezzo là con le mie braghette corte. Fammi vedere. No, c'è tutto quell'algame là, ma figurati. Ma neanche. Che famo? Andiamo avanti, stiamo qua, non so neanche che ora è. Don't know, non so cosa fare. Io voglio rilassarmi, però no, non qua, in un altro posto. Dai, continuiamo, direzione Tolmi, marca circa 50 km, oltre a mancare il mio Prouti. Cavolo, questa è una bella strada, peccato che è andata via la luce, questa qua sei proprio in mezzo alla foresta, cazzo, passi in mezzo a tutti gli alberi. Ciao cervo! Oddio, un cucciolo di cerbiatto, hai visto? Guarda. Hai visto Amy? Sì, è il cerbiatto. Ma sì, lo so, è il cerbiatto. Mamma mia, che bello, a me piace la Slovenia, cioè, a parte Lubiana che fa cagare il cazzo, ma la Slovenia è veramente bellissima, la natura slovena, ecco, precisiamo. Allora ragazzi, inversione di marcia, perché la vedo abbastanza, grazie cane, vedo benissimo con te che la vedo abbastanza sgomatosa, quindi niente, adesso torniamo indietro e domani cerchiamo di viaggiare un po' in pianura, perché sono strade poi molto strette per il camper, contornanti, robe strane, no? Non lo so. Vabbè dai, riposiamoci un attimo. Lì c'è un locale, un ristorante, qui c'è vigili del fuoco, in parte vigili del fuoco ci sono 3 rubinetti, vado a riempirmi le taniche e mi faccio la doccia e non so, ripartiremo domani, non so, se adesso non vedi niente, è buio. Sì, domani vediamo.